Il 16 agosto del 2014 si sta giocando un match amichevole tra Real Madrid e Fiorentina. Nonostante Cristiano Ronaldo abbia segnato al quarto minuto del primo tempo, i Blancos sono sotto di 2 gol. E dal 74esimo entra in campo un secondo Ronaldo leggermente più paffutello del primo. Borcavalero si accorge subito del misfatto e trattiene a stento le risate. Anche l'arbitro fa cenno alla sicurezza di intervenire, mentre Sergio Ramos tenta di trovargli il giusto piazzamento in area. Quest'uomo ha eluso magistralmente la sicurezza per avere i suoi 15 minuti di notorietà, pur non avendo nessun tipo di talento calcistico. Ma c'è chi, per coronare i propri sogni di gloria, ha costruito un'intera carriera basata sulle menzogne. I più grandi impostori della storia del calcio. Number 15, Gregor Akorov. Al momento di assistere il frastornato su. Il più famoso impostore d'Inghilterra, dopo Re Giovanni, è stato senza dubbio Ali Dia. È il dicembre del 1996 ed il Southampton di Graeme Souness naviga nei bassifondi della Premier League in una stagione partita molto male. Un giorno Souness riceve una telefonata autorevole. È George Weah, fresco di pallone d'oro. Gli propone di mettere sotto contratto il cugino, Ali Dia, centravanti senegalese, nonostante Weah sia liberiano, con esperienze al Paris Saint-Germain e in Bundesliga, oltre che in nazionale. Souness è alla disperata ricerca di ossigeno per rianimare la classifica e decide di affidarsi all'autorevole referenza. Dia viene ingaggiato e il venerdì si allena con la prima squadra in vista dell'importante match casalingo contro il Leeds il giorno dopo. Durante la sessione non brilla, ma viene comunque convocato per la partita sedendosi in panchina. Al minuto 32 Matt Le Tissier, attaccante titolare e leggenda del club, ha un fastidio muscolare e deve essere sostituito. Al suo posto entra proprio Dia, unico attaccante disponibile. Dopo neanche un minuto, ecco che su una ripartenza veloce dei Saints la palla arriva proprio a Dia, solo in area. È la sua occasione. Il senegalese colpisce di piatto, neanche male, senza la forza sufficiente per battere il portiere. L'azione sfuma e come un incanto che si rompe, anche l'inganno di Dia finisce per denudarsi. Nei restanti minuti che passa in campo, infatti, Ali farà capire a tutti di essere molto distante dal livello del millantato cugino. Il tocco di palla rozzo e scordinato, la totale assenza del senso della posizione e dell'anticipo su dove andrà il pallone. Sembrava Bambi sul ghiaccio, dichiarerà più tardi Le Tissier. L'imbarazzo inizia a inondare lo stadio fino al punto in cui Souness decide di sostituirlo da sostituto con un difensore, chiudendo quella che sarà ribattezzata come la peggior prestazione della storia della Premier League. Non si saprà mai chi fosse a celarsi dietro quella cornetta spacciandosi per George Weah. Ali Dia is a liar, cantano i tifosi dei Saints ancora oggi quando ripensano a questa vicenda così assurda da risultare comica. Certo, più di qualcuno. Di certo anche lo stesso Ali Dia si starà chiedendo cosa sarebbe successo se avesse segnato quell'occasione facile dopo un minuto. La falsa referenza autorevole è una tecnica molto efficace che ha ispirato anche altri impostori, ma è un modus operandi ripetitivo, spesso arido della fantasia necessaria per reiterare l'inganno. Al contrario, è proprio il guizzo fantasioso dell'intuito che rende certe storie speciali. Storie come quella di Grégoire Akelrod, il professionista a tutti i costi. Classe 1982, Akelrod è un ragazzo francese che fin da adolescente ha un solo obiettivo in testa: diventare un calciatore professionista. E se il talento latita, la fantasia divampa. Mentre giochicchia con gli amatori, a 17 anni comincia a pubblicare su internet articoli sportivi dove viene segnalato come uno dei più grandi talenti in circolazione. Ovviamente non è lui il vero protagonista dei pezzi, bensì Nicolas Anelka. Akelrod ha solo cambiato il nome. Stratagemma semplice, ma sufficiente per abbindolare diversi amici e non solo. Nel 2003 ottiene infatti un provino per lo Swindon, che però lo scarta una volta visto in campo. Ma è solo l'inizio per il professionista a tutti i costi. Un giorno è in visita al Parco dei Principi ed ha l'intuizione. Grazie ad un'amica, compra una maglia dei parigini personalizzata con il suo cognome e si fa immortalare proprio davanti al tunnel di ingresso al campo. La foto si rivela il grimaldello giusto per entrare tra i pro. Nel 2009 infatti viene contattato dal CSKA a Sofia per un provino in Austria. Incredibilmente questa volta Akelrod non sfigura e, forte del suo curriculum griffato PSG,
viene ingaggiato dal club bulgaro. Il sogno finalmente si realizza con tanto di foto e interviste, ma come sempre è un'illusione effimera. Qualche giorno dopo, infatti, un attento tifoso del CSKA smaschera Axelrod, semplicemente contattando alcuni supporters parigini. Il contratto giocoforza viene cancellato seduta stante. Axelrod non riuscirà più a infiltrarsi in quel mondo tanto bramato. Ora si è laureato in marketing e cura un'agenzia di procuratori. Chissà se sulla scrivania del suo ufficio non ci sia in bella mostra quella foto emblematica al Parco dei Principi. La storia di Axelrod è una celebrazione dell'inganno come estro creativo, ma se l'imbroglio ha sempre una matrice volontaria, a volte gli impostori del calcio sono semplicemente vittime di equivoci, di incomprensioni. È la storia di Luis Silvio, la punta che non era una punta. Siamo nella stagione 1980-81 e in Serie A la neopromossa pistoiese è alla ricerca di rinforzi per la salvezza. Dopo anni, il divieto di ingaggiare calciatori da federazioni straniere è stato finalmente cancellato. Perciò i toscani decidono di inviare in osservazione in Brasile il loro allenatore in seconda, Giuseppe Malavasi. Giunto in terra carioca, Malavasi prende contatti con l'allenatore del Pontepedra, che lo fa assistere ad un amichevole contro il Comercial. Nel match c'è solo un protagonista in campo. È Luis Silvio Danueio, che mette a segno una doppietta e calamita le attenzioni di Malavasi, impressionato al punto tale da fargli firmare un contratto da 7 anni, pagandolo appena 170 milioni di lire. Sembra il classico colpaccio e Luis Silvio arriva in Italia in pompa magna. Appena atterrato, gli viene chiesto se fosse una punta e Silvio risponde affermativamente. Peccato che avesse capito ponta, che in portoghese significa ala, il suo vero ruolo. Così il neoacquisto viene provato centravanti, ma è alto poco più di 1,60 m e sembra veramente troppo leggero per il campionato. Prima di essere rispedito in patria l'anno successivo, collezionerà appena 6 presenze e nessun gol, entrando nella memoria collettiva dei tifosi della Pistoiese e non solo, come il primo bidone della storia della Serie A. Se la componente farsesca della storia di Luis Silvio è frutto di un equivoco o presunto tale, in quegli stessi anni c'è un altro calciatore o presunto tale che userà l'inganno come arte vera e propria, affinata negli anni, il pioniere assoluto dell'imbroglio nel calcio, il Kaiser. E no, non stiamo parlando di Franz Beckenbauer, ma di Carlos Enrique Raposo. Immaginate di architettare un inganno talmente ben funzionante da garantirvi 20 anni di carriera da calciatore giocando appena 34 minuti con tanto di film documentario sulla vostra vita. È la favola del più grande truffatore della storia del calcio. Il trucco era semplice quanto diabolico. Raposo sfruttava le amicizie con calciatori professionisti, più o meno compiacenti, per strappare contratti ai club professionistici. Poi, ai primi allenamenti, arrivava sempre il terribile infortunio che lo costringeva a stare fuori per il resto della stagione, con la facile etichetta di talento fragile pronta per l'ingaggio successivo. Aiutato da un'innata indole piacente, il Kaiser ci sapeva fare con le persone, donne comprese, e dalle solite false referenze millanterà un'esperienza in Europa, all'Ajaccio. Raposo rimane ancorato al mondo del calcio professionistico brasiliano per 2 decenni, pur non sapendo neppure palleggiare. La sua straordinaria affabilità, unita ai numerosi festini che organizzava, gli assicura la protezione di squadra e staff, fornendogli copertura al bisogno. Tra le numerose chicche incastonate nella sua carriera, c'è una rissa in discoteca in cui si prende la colpa al posto di un giocatore della Fluminense che gli garantisce 1 anno di contratto. Qualche anno dopo finisce per caso in una squadra minore di Rio, il Bangu, il cui proprietario è Castor De Andrade. Personaggio pittoresco quanto pericoloso, De Andrade è il re delle scommesse illegali. Di certo non un uomo da mettersi contro, e questo il Kaiser lo sa benissimo. Quando è chiamato ad entrare proprio su ordine del presidente in una partita che il Bangu sta perdendo malamente, non può rifiutarsi di giocare, ma se mette piede in campo il suo inganno verrà tragicamente svelato. Così si inventa l'impensabile. Durante il riscaldamento inizia ad insultare pubblico e avversari, scatenando una rissa e costringendo l'arbitro ad espellerlo. Di fronte alla rabbia di De Andrade,
che ovviamente non la prende affatto bene, il multiforme ingegno del Kaiser dà il meglio di sé. La sua scusa è geniale. Volevo difenderla, presidente, da chi gli dava del ladro sugli spalti. Non dire altro, Kaiser. Ecco per te altri 6 mesi di contratto. Fantasia, intuizione e rapidità di esecuzione. In questo senso il Kaiser era un vero genio. Ora fa il personal trainer, lontano dai riflettori, ma la sua leggenda permane nella memoria collettiva. Lo scrittore uruguagio Eduardo Galeano amava definire il calcio come l'arte dell'inganno per omaggiarne l'imprevedibilità. In questo campo, Raposo era il massimo esponente. D'altronde, come lui stesso ama ribadire, il calcio illude un sacco di gente. Qualcuno doveva pur vendicarli.